Saliremo sul monte, ce ne andremo in Grobatasar. Volevamo il comando, volevamo fare i padroni, e invece avremo una casa, Kraus, anche noi, anche noi. Saliremo sul monte, la neve sopra di noi, l'asino sotto di noi, e intorno le volpi, gli angeli, gli spiriti, i villaggi. Noi lo chiamiamo Anton, ma non si chiama Anton, volevo dirtelo, e io non mi chiamo Sunta, chissà come mi chiamo io. Mi riconosci? Quando saremo sul monte chiederemo al cielo, e il cielo ci darà il battesimo. Io sarò Sunta, tu sarai Kraus, lui sarà Anton, e dietro verranno Fedora e Catarina. Il cielo si aprirà come una tenda, e allora saremo liberi, Kraus, saremo liberi.